Non è più coltivata quassù, la collina. Ci sono le felci e la roccia scoperta e la sterilità. Qui il lavoro non serve più a niente. La vetta è bruciata e la sola freschezza è il respiro. La grande fatica è salire quassù. L'eremita ci venne una volta e da allora è restato a rifarsi le forze. L'eremita si veste di pelle di capra e ha un sentore muschioso di bestie e di pipa che ha impregnato la terra, i cespugli e la grotta. Quando fuma la pipa in disparte nel sole, se lo perdo non so rintracciarlo, perché è del colore delle felci bruciate. Ci salgono visitatori che si accasciano sopra una pietra, sudati e affannati, e lo trovano steso, con gli occhi nel cielo, che respira profondo. Un lavoro l'ha fatto, sopra il volto annerito ha lasciato infoltirsi la barba, pochi peli rossicci, e depone gli sterchi su uno spiazzo scoperto a seccarsi nel sole. Coste e valli di questa collina sono verdi e profonde. Tra le vigne i sentieri conducono su folli gruppi di ragazze, vestite a colori violenti, a far festa alla capra e gridare di là alla pianura. Qualche volta compaiono file di ceste di frutta, ma non salgono in cima. I villani le portano a casa, sulla schiena, contorti, e riaffondano in mezzo alle foglie. Hanno troppo da fare e non vanno a veder l'eremita, i villani, ma scendono, salgono e zappano forte. Quando hanno sete, tracannano vino. Piantandosi in bocca la bottiglia, sollevano gli occhi alla vetta bruciata. La mattina, sul fresco, sono già di ritorno, spossati dal lavoro dell'alba. E se passa un pezzente, tutta l'acqua che i pozzi riversano in mezzo ai raccolti è per lui che la beva. Sogghignano i gruppi di donne e domandano quando, vestite di pelle di capra, siederanno su tante colline a annerirsi al sole.